bravi ragazzi domi bravo vai domi vai domi guardate che squadra di culaglio si leccano lui mi tocca giocare ma si sarei capetta vada leccagli l'uccello con sopra la panna per favore domi che cazzo gli strisci la mano che ti ha sponcato la patta domi vada dai la mano lì venga l'orecchio buon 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 buon